la curva in seconda marcia, cercando di stringere il più possibile la 10 in modo tale da avere più velocità in percorrenza alla 11, arrivando qui in fondo all'ultima e vera e propria staccata del circuito. Stacchiamo qui all'apice di curva 12 allargando la traiettoria per poi andare a stringere all'ultimo e lanciarci verso l'ultima curva, chiudendo il nostro giro in 1.32.8. Mi raccomando ragazzi, iscrivetevi per vedere il tutorial completo.